Il fallimento della Food Invest Group, decretato nel novembre 2008 dal Tribunale di Teramo, non poteva essere estinto come invece fece la Corte d'Appello dell'Aquila nell'ottobre di poco più di 4 anni fa, senza prendere in considerazione il reclamo della Food Invest. Lo hanno stabilito i giudici della prima sezione civile della Corte di Cassazione, presieduta da Aniello Nappi, sul ricorso degli eredi di Aristide Romano Malavolta, fondatore dell'azienda del settore dolciario, che per 3 decenni ha dato lavoro a centinaia di persone a Teramo e provincia. La Suprema Corte ha rimandato alla Corte aquilana il giudizio che nel 2012 non fu nemmeno aperto, ritenendo negli aspetti tecnici che ci furono principi di illegittimità nella valutazione del collegio di secondo grado. Il commento su una sentenza che riapre una vicenda fallimentare che sembrava destinata agli archivi è affidato a Mario Malavolta, il secondogenito del patron Food Invest. Quando usciamo dal Tribunale di Teramo, voglio dire che una legge fai da te, o meglio fai per te, perché voglio, se posso permettermi, dico proprio è una legge fai per te. Noi abbiamo fatto forse 20-30 azioni al Tribunale di Teramo, le abbiamo casualmente perse tutte, che è una cosa anomala, perché anche uno per sbaglio la può vincere. Tornate adesso alla Corte d'Appello dell'Aquila, cosa vi aspettate? Esatto, non possono sul merito che la sede della società fosse a Roma, ci sono 200.000 prove e in testa alle prove c'è la Guardia di Finanza che dichiara che cosa le hanno mandati a fare a Teramo, che la sede è a Roma e tutti i documenti sono a Roma. Però voglio dire, io sull'esito sono tranquillo, non si può che vincere. Bene, senti, la sentenza di oggi, rifare il processo alla Corte dell'Aquila, per te è un riconoscimento alla battaglia condotta e iniziata da papà Aristide? Sai, papà diceva sempre una cosa, che le partite non finiscono al 90° minuto, ma finiscono il mercoledì che il risultato viene omologato dalla Lega. Qui qualcuno pensa di aver vinto la partita non è finita, io finché sono vivo non li mollo.